sisivo in cristo miglior mugnaio d'opposizione tu cur lottava dentro il linguaggio contro il linguaggio era un irriducibile faber d'avanguardia non credeva nel deja vu puntava al succo d'un sincretico tour d'esperienze passate e poetiche codificate da miscellare e praticare partendo dalla poesia col pensiero sogno come unica compagnia tra guizzi di innocenza sciamanica e spasimi continui di tensione pura per raggiungere la vetta mentale dove sisifo cercava l'invenzione assoluta da cui far rotolare alla massa l'ampiamento della conoscenza e coscienza dell'inviolato irrelato para surrealista fonocentrista in arzigogolio manierista fu cultore corporale della poesia totale una che siamo con suo art attuale attento ai geroglifici li ha indagati all'osso frantumati come primitivi giocattoli comunicativi per spiarne il meccanismo interno ne ha fatto fisici zero glifici contestato ogni pia filosofia nei codici depositata il masso in cima e ancora una volta arretrato sisifo in cristo sei immolato e gli zero glifici sono diventati simbolo della sua vita assetata nell'alcol macerata d'una sconfitta arcana asfittica annunciata mai il popolo progredirà sino a divenire con il linguaggio il gestore della propria storia